quante volte nel deserto ho guardato le stelle forse tante cose sono cominciate lì dove esserci e come non esserci dove tutto è indifferente come la tempesta di sabbia o un diluvio d'acqua che non lascia traccia l'ho attraversato e temuto ma solo al principio nel deserto ho imparato la solitudine ce l'avevo accanto come un'ombra che non parla ma esiste impassibile davanti agli occhi come un marchio di fuoco impressa nella memoria ho guardato lontano e attraverso il vento e steppe sempre uguali a se stesse ho capito che era lì da un'eternità